Con la grazia di Cristo prometto di esserti fedeli sempre, nella gioia e nel dolore, nella salute e nella malattia e di amarti e onorarti tutti i giorni della mia vita. Quando ci siamo sistemati nella casa ci sposeremo subito o mai più. Un giorno ci hanno attaccati al seno, un giorno ci hanno rovesciato il vino. Siamo chi siamo? Siamo arrivati qui come eravamo. Abbiamo parcheggiato fuori mano, tu non chiamare più che ti richiamo.